I should have seen this from the start. Oh, bella regas, ciao a tutti. Scusate se in questi ultimi giorni sono un po' sparito. Già su Instagram qualcuno mi ha chiesto quando sarebbe uscito il prossimo video. Come sapete, l'estate lavoro tutti quanti i giorni e quindi faccio un po' più fatica a portare contenuti. Detto questo, la prossima settimana andrò a 2 concerti, lunedì ai Mute e martedì ai Descendants, e vi porterò reports qua sul canale. E quindi dai, non vedo l'ora di fare qualche vlog perché sono proprio stanco. Comunque, questi sono i Grisby al lime che mi avete chiesto su Instagram come sono. Vi faccio l'assaggio in diretta. Figa l'idea, l'ho realizzata malissimo. Sanno praticamente solamente di freddo, quindi voto 5. Peccato perché i Grisby sono una delle cose migliori che sono successe a questo pianeta. Però i Grisby Summer diciamo che non si piacciono per un cazzo. Comunque, in attesa del video spiegone che anche a fine di questo mese arriverà regolarmente e sarà pienissimo di roba, vi dico di ascoltarvi la nuova canzone degli Off With The Reds che è uscita ieri. Mi ha mandato un messaggio Moiano, grazie Moia che mi tiene sempre aggiornatissimo, e devo dire regas che mi è piaciuta veramente tantissimo. Spesso mi lamento sul fatto che il punk rock da molte band in questi anni non si è fatto con cuore, non sia fatto in maniera genuina. Il discorso non vale assolutamente per gli Off With The Reds, che direi che è una delle band più vere in assoluto che c'è in giro. Quindi sono molto gasato per sentire il nuovo album che uscirà, credo il mese prossimo, sotto Epitaph tra l'altro, quindi etichetta grossa. Verranno in tour in Europa a fine agosto e inizio settembre, fino al 20, una roba del genere. Scusate, il biscotto mi sta andando di traverso. E io credo di andare alla data di Parigi. Se qualcuno va a qualche data me lo faccia sapere, che se riesco a prendermi un giorno da lavoro mi faccio una scappata, me li vedrei volentieri anche 2 volte. E comunque, del disco farò la recensione e ascoltatevi il nuovo pezzo, si chiama Disappear. E a parte l'intro che non mi piace particolarmente tanto, direi che è una delle cose più sentite che è uscito ultimamente. Il grande Ryan, personaggio molto controverso, però le cose riesce a farle assolutamente col cuore. Quindi pollice altissimo per gli Off With The Reds, pollice bassissimo per i Grisby, e noi ragazzi ci vediamo la prossima settimana con The Report finalmente da qualche cazzo di concerto, che di lavorare non ne posso più. Ora vediamo se mi viene la catapulta. I should have seen this from the start. I should have always been on my own. Made it perfectly clear.